Siamo con Jacopo Proietti, portiere dell'M Servizi Gianicolo, una partita che avete sbloccato quasi all'inizio, poi siete sempre rimasti avanti nonostante i tentativi della Ragnatela di tornare in gara, comunque una vittoria importante che vi riporta al sesto posto, volete i playoff. Come ho detto alla scorsa intervista, questa partita oggi per noi era fondamentale perché con la vittoria riusciamo a entrare in zona playoff e ci siamo riusciti, ma mancano ancora 100 minuti alla fine del campionato, fino a che l'obiettivo non sarà raggiunto dovremo continuare così come abbiamo giocato oggi, tenendo il campo dal primo all'ultimo minuto. La prossima volta arriva una San Giovannella agguerrita, ha perso proprio con la Ragnatela nell'ultimo turno, oggi ha la possibilità di riportarsi in corsa per l'ottavo posto e dunque per una salvezza, quindi non sarà assolutamente una partita da sottovalutare. Noi non facciamo distinzione sia se giochiamo con la prima che giochiamo con l'ultima, perché da quello che ho visto, ho riscontrato fino adesso, ogni partita è difficile e quindi come abbiamo giocato oggi giocheremo la prossima e ci cercheremo di centrare l'obiettivo. Grazie mille Jacopo.